La formazione di tavoli tecnici distinti per area geografica della nostra provincia al fine di seguire costantemente le opere viarie incompiute dell'Agrigentino è stato questo il risultato dell'incontro svoltosi in prefettura alla presenza degli esponenti del cartello sociale formato dalla Chiesa, dai rappresentanti sindacali, dalle organizzazioni imprenditoriali, dai presidenti dei consigli comunali, dai sindaci e come controparte l'ANAS. Questo l'impegno preso al termine dell'incontro dal vice ministro Giancarlo Cancellieri. Prossimo appuntamento lunedì 9 marzo per una verifica del tavolo tecnico e del lavoro svolto. Che io ho lanciato oggi un tavolo permanente che si riunirà mese per mese e l'ho intitolato Operazione Verità. Dobbiamo cominciare a raccontare ai cittadini quello che c'è, quello che avviene e soprattutto quali devono essere le prospettive, e dobbiamo affrontare aggredendo tutti i cantieri per cercare di portare a casa tutti i risultati possibili. Quindi già alla fine di questo mese, 28 e 29 febbraio, 2 giorni in giro per la provincia per andare a visitare tutti i cantieri che ci sono e le criticità, insieme con Don Mario, insieme con tutti i sindaci, i sindacati, perché è giusto che avvenga questo. E da giorno 9 di marzo cominciamo 4 tavoli tecnici permanenti e contemporanei che grazie all'aiuto del prefetto di Agrigento si svolgeranno qui in prefettura per affrontare insieme con ANAS appunto le criticità e dare date e fare rispettare finalmente a chi sta lavorando nei cantieri i tempi che ci danno. Al momento quali indicazioni certe possiamo dare in maniera molto sintetica su questo peritato? C'è qualche opera che si sta sbloccando o qualcosa che si sta muovendo a breve? Beh, innanzitutto la Palermo-Agrigento, la buona notizia è che ci sono già 2 aziende che hanno firmato i contratti di affidamento e la prossima settimana le ufficializziamo perché è una cosa per noi importante e lì si riavvieranno finalmente i lavori perché dobbiamo dare un input, come è avvenuto a Caltanissetta sta avvenendo anche qui sulla Palermo Agrigento, e porteremo avanti, e quindi questo sarà lo sblocco di una grande opera che ci sarà. Poi dobbiamo avviare adesso anche la progettazione, la 115, la tangenziale di Agrigento, la tangenziale di Gela, che riguardano questo grande raccordo che finalmente si deve chiudere in Sicilia per quanto riguarda le autostrade, e poi alcune delle strade provinciali e delle strade statali che andremo a monitorare. Ci sono tempi certi che io voglio che vengano detti e che voglio e mi impegno a fare rispettare, e questa è una cosa per me importante, dai viadotti Agragas, dal viadotto Petrusa, da tutte le altre questioni aperte mai chiuse che rendono la questione di Agrigento una vergogna. Ponte Petrusa qual è il problema, Ministro? No, sul ponte Petrusa non c'è nessun problema, la questione è che l'azienda di Aragona ha semplicemente dei ritardi organizzativi, però ci hanno assicurato che cominceranno i lavori già da lunedì, saranno in cantiere già da lunedì, cominceremo con il varo dell'impalcato e dentro maggio dovremmo finalmente consegnare ai cittadini questi lavori. Io andrò personalmente a parlare con queste persone perché voglio che si prendano anche loro una fetta di responsabilità, perché al di là di tutto, e visto che noi come Stato non abbiamo mai fatto mancare i denari a chi lavora per realizzare le opere, voglio che si prendano anche loro un minimo di responsabilità per quelle che sono delle cose importanti da fare. L'impresa al lavoro, abbiamo chiesto all'impresa di aumentare le maestranze sul posto perché i lavori devono accelerare, dobbiamo cercare di riaprirla al traffico prima possibile. Mentre sul viadotto Agragas non siamo in condizioni di dare delle scadenze. Viadotto Agragas abbiamo l'impresa al lavoro, i primi lavori saranno completati entro il mese di maggio. Tutti i lavori che riguardano le pile di Agragas 1 e Agragas 2 e gli impalcati saranno completati entro la fine del 2021. Dottore Mele, qual è la situazione attualmente qui in prefettura di Agrigento? Arrivano delle risposte un attimo? La prossima opera importante qui in provincia di Agrigento che riteniamo di poter completare è il ponte Petrusa, sulla quale abbiamo accumulato dei ritardi dovuti certo non alla nostra attività ma all'attività dell'impresa. Stiamo cercando di risolverli e fare in modo che entro maggio possa essere completato. I lavori non si sono fermati, hanno avuto un rallentamento che vogliamo recuperare.